Work in progress Buonasera, benvenuti negli studios di What's in Fat È una bellissima giornata di agosto Non stiamo morendo di caldo perché giustamente siamo dentro a registrare Ci vediamo Come lavoriamo? Guarda, guarda, noi lavoriamo e lui non fa niente No, aspetta che sei sfocatissima Sono sfocatissima adesso Ok, ora sei quasi ok Non uscirà mai più perché ora butteremo la chiave Meglio Hai visto che funziona? Qui corre Corre, corre Poi adesso è sussurrata, non è bastarda Boki, prima eri così È molto felice Buonasera Adesso sei Sei molto sul tuo mister Non bene? Senti com'è, come la tua voce da sola prima È perfetta così, questa è la voce di Ulta Invece... Ok, ok, ok Ha aiutato a sentirsi pucico per sentirsi più giovani, soprattutto Fa molto ridere questo Piano Piano Doki La mia voce mi copre da tutto La mia voce è fashion Su chi taglio fashion Però la mignottaggine è perfetta La mia voce è anche Ui Hai cercato di farla all'appucico? La seconda La base è molto alta Brava Cana Bravissima Lui fa niente No, no, ma poi comunque è un commento che deve... È più sincero se detto alle spalle Ah sì? Ho detto brava Dei commenti dicendo che un commento sincero va fatto... Alle spalle Questo è l'amore L'amore Faccio solo un like, dum, dum, dario, dum, dum, questa zitta Ti devi quasi vergognare della mignottaggine che ti reforgerai qua Questi sono i commenti di Brett Ziegler Di advice Tutto in camera Tutto ripreso tutto Ma io sai quanti ne ho fatti cantare così di ragazze? Agli uomini ne dico ovviamente altre cose Però poi ci riesco a farli cantare con me Ma funziona Brava, tutto stonato E fatti non discendolo Oh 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 Hey! Hi, hi! Digi digi like io Digi digi like Per quanto ti fai? Digi digi like Digi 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 ora rifaccela e la facciamo bassa più maschi se vuoi ta possiamo fare ancora più alta asmr benvenuti così hai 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 ho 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 E il fly è un po' più lungo Ok Esatto Ora faceva bene Sì Eri tutta concentrata Puccico Siamo con il Esatto Hai capito? Esatto Ci prova con me? Esatto Esattamente come hai detto Puccico Puccico E' così E' così Tu fai il conto Di non avere né un padre Né una madre che ti guardano C'è Puccico che ti guarda Sì sì vai vai No come hai fatto prima Quando facevi Puccico Alla spazia Esatto Pensa Puccico Esatto Esatto Così E' un po' fuori Non mi garbata No? Come l'ho fatto? No cioè a me non piace No no allora fai una roba Secondo me è un po' fuori tempo Rispetto alle altre due Sì cioè Magari vuoi lasciarmi una delle due sotto? Sì sì Ti lascio d'occhio Perché ha fatto una piccola pausa sul letto Quindi Sì ok vai Ma non mi sento su let it fly Quindi non so se E' un po' fuori tempo Dice che va? Non mi sento Ok Ascolta abbiamo finito abbiamo finito abbiamo finito abbiamo finito finito ho finito un'altra la song si è conclusa non ci caga più basta se ne è andato perché proprio sei incazzato l'abbiamo fatto arrabbiare devi girarti girati da dietro chi sarà? ciao sono Brett Sinclair questa è la situation e questi siamo noi che siamo tipo stanchi sfattissime sfattissime ma abbiamo finito una song sfattime sfattime ciao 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 sfattonime sfattonime veri maiz veri maiz veri maiz